Lucem tuam danobis Deus, dacci la tua luce, Signore. È il motto della Corporazione dei Mastri Vetrai. La prima volta che ho alzato una lastra di vetro soffiato, ho capito quanto fosse importante quella luce. Quanto il vetro colorato fosse cangiante quando la luce lo attraversa. L'emozione di quel giorno si rinnova ad ogni lastra che alzo. E mi aiuta, mescolando i colori, a creare gioie per gli occhi. Grazie. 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 Grazie.